Mi porti subito a Via Piccolomini. Via Piccolomini, Via Piccolomini, ssssss, me faccia pensare. Scusi, cosa c'è da pensare? Le va dritto volta a destra, poi volta a sinistra, va ancora dritto e siamo subito arrivati. Beh, appunto, che me fa fa' tre scatti? Tre scatti? Me faccia fa' perlomeno un quattordici scatti. Quattordici scatti oggi come oggi, mi fanno fa' a porce e cani e dunque mi faccia fa' pura me, no? Guardi che io ho preso il taxi perché avevo fretta, altrimenti avrei preso l'autobus, cosa vuole? Beh, appunto, me faccia fa' perlomeno quattordici scatti. E perché quattordici scatti? E quanti se no tutto il tassametro? E perché tutto il tassametro? E quanti se no? Due scatti. E perché tu scatti? E quanti se no tutto il cucuzzaro? Ma che cosa mi fa dire? Cosa sono questi scatti? Il tassametro, signorio, ho detto, per Via Piccolomini sono tre scatti, non mi conviene. Guardi che adesso scatto io, mi porti subito a Via Piccolomini. Alte, guardi che io con tutta la mia buona volontà, proprio se insiste, al massimo la posso portare a Carbadella. 125 scatti, più igie, più benzina e usura gomme. Beh, creda, fammona fare tutte e due. Lei si ritrova alla Carbadella che è, se vogliamo, uno dei quartieri più caratteristici di Roma e io ci ho rimediato a 10.000. Basta, non mi faccia perdere la pazienza. Non si preoccupi che la ritroviamo, nel tassimo non si è mai perso niente, si è sempre ritrovato un. E ringraziti io che a questo parcheggio c'è solo lei, vero? Per forza, che me va la mente dove c'è la concorrenza? Se guardi in giro, qui non si trova un taxi nel raggio dei due chilometri. Insomma, mi vuole portare a Via Piccolomini? Oppure no? Mi pare di capire che lei alla Carbadella non ci si ritroverebbe, ma è possibile che non ci conosce nessuno. Cioè, pensi bene, faccia mente locale, si sforzi. Possibile che non c'è una zia alla Carbadella? Una bocca alla Carbadella, una zia ce l'hai voluti. Eh già, ma invece io voglio andare a Via Piccolomini. Questo mi pare di averlo già intuito, vabbè, sa che facciamo? Lei è una brava persona, la porto ai varioli, 40 scatti, più igie, più benzina e usura gomma. Ma perché? Perché? Ma come perché? Perché ai varioli c'è gente fine, elegante, gran belle case, gran bel quartiere, poi non lo so, quando porta la gente ai varioli sarà l'atmosfera elegante, me sganciano sempre una mancia più grossa. Perché? Perché proprio a me? Allora? Allora è decisa, invece che so, gli interesserebbe frascati 180 scatti, più igie, più benzina e usura gomma. No! Io voglio andare a Via Piccolomini! Lo sa che adesso mi ha messo pure paura? Mo sta a diventà pure monotone e manco divertente, me scusi. Basta, ho capito, l'ename craniosa, però si deve compenetrare pure nella mia situazione. Io tre scatti, oggi come oggi, con la svalutazione della sterlina, NUN LI PASCO PAH! Sa che facciamo? La porta a Viale del Policlinico, bello, grande, bello. Al Viale del Policlinico 280, contenta? Oddio, l'attacco di me viene l'attacco, oddio, l'attacco, oddio, l'attacco. Vabbè, vabbè, se il Viale del Policlinico 280 è lontano, famo che la porta al Viale del Policlinico 180, proprio perché lei... Ma che cosa ci vuole fare al numero 180? Oh, se vuole per me la porto pure al 170. E che cosa ci vuole fare al numero 170? Ma che io lo devo lì io? O deve sapere lei, è lei che sta a piardarsi. Ma se ci dobbiamo pure mettere dagli ideali clienti, se gli dobbiamo suggerire quello che devono fare per andare in giro per Roma, stavo freschi, andavo molti là, che la porta al Policlinico. No! Io voglio andare a Via Piccolomini! Ammazza che tigna, oh! Mi creda, è meglio che la porta al Policlinico, mi ti ha retta. Io ce lo so che poi se si trova bene, mi ringrazio. E dico che lei mi porti immediatamente a Via Piccolomini! E dico che lei mi porti immediatamente a Via Piccolomini! E dico che lei mi porti immediatamente a Via Piccolomini! Mamma mia, sei incantata! E dico che lei mi porti immediatamente a Via Piccolomini! Poglio da una botta! E dico che lei mi porti immediatamente a Via Piccolomini! C'è ripresa? Ma io una scazzone sarà! Ma io la denuncio! Io la denuncio! Al sindaccato dei passeggeri! Oddio mi sento male! Oddio il cuore! Oddio mi sento male! Oddio il Policlinico! E io che sto a pinta mezz'ora Vedi che c'ho sempre ragione io Al poliglinico Presa Poi via il cuore E che io so buono e caro Lo sai che quasi quasi mi verrebbe la voglia De portarlo a via piccoloni No scherzavo signore Non si preoccupi Scherzavo è bella che è svenuta Via tranquilla che la porta al poliglinico Al poliglinico defrascati 180 scatti Senza igela Ammora ammazzata Più benzina e usura gomma Me dà per uno Proprio perché so un santo